Fin dall'inizio sapevo di vedere il mondo diversamente da tutti gli altri. Non andava a genio a certa gente. Ma io non ero per tutti. Forse hanno sempre temuto che diventassi una pazza. Ma un nuovo giorno offre nuove opportunità. E io ero pronta a lanciare un messaggio. Com'è quella vecchia canzone? I am woman, hear me roar. E' solo l'inizio tesoro. La verità è... Sono nata geniale. Sono nata perfida. E un po' folle. Sono crudelia.